5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 4 meno, per sinistra 3 diventa 2 sconnessa, per sinistra 2, per destra 3 diventa 2 meno salta, 40, destra 2 meno, per sinistra 3 meno, dosso in sinistra 2, 30, alla Zeva destra 2 meno, 2 meno, per destra 4 meno, 30, sinistra 3 taglia chiude, 30, sinistra 3, per destra 3 meno lunga, per sinistra 3 meno, 40, al cartello sinistra 3 per destra 2, ripeto sinistra 3 per destra 2, 20, sinistra 3 taglia per destra 3, per sinistra 1, sinistra 1, per destra 1, 40, andiamo, andiamo, destra 1 non tagliare, 20, meglio di 1, metà prova, sinistra 2 meno, non tagliare, 20, destra 2 meno, 20, destra 2 meno, ripeto, è 20, sinistra 3, per destra 3 meno, per sinistra 3 meno, 80, destra 3 meno, intornante sinistro chiude, non tagliare, 100, al cancello intornante destro, chiude, non tagliare, 30, destra 3 lunga, chiude, per sinistra 5, 50, vai al limitatore, destra 2 meno, per sinistra 2 lunga, cancello chiude, al muro destra 2 meno, 2 meno, 40, manca un chilometro, destra 6, 50, giù, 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 destra 2, due tempi, per sinistra 5, 50, destra 2, 30, al cartello destra 2 meno, sinistra 3 meno, 50, al cartello destra 1 non tagliare, 20, vai che stop, meglio di 2.